Bella muli e ben ritrovati in questo nuovo video Oggi volevo portarvi un paio di partiti in showdown Perché siamo arrivati alla fine di questo evento Mi raccomando iscrivetevi al canale e lasciate un like al video Bella Shadown Difendiamo La legge stava arrivando ma la banda Gravelto era pronta a riceverla Dio boh un camera di merda L'affanculo mi sono cagato indosso Eccolo L'accompa Fox Assh Probiamo da qua Solito Eccolo Eccolo lì La situazione Uno Eccolo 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 La prima partita Stavo dormendo in Pia Mamma mia Recruita La banda Graveltop si preparò ad affrontare la legge Eccolo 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 ma va fa un culo la legge stava arrivando ma la banda graveltop era pronta a riceverla fa un culo coltellino svizzero da che te reclutina assammala assammala mossa si bravo questa è una storia che sanno in pochi la legge combatteva contro i graveltop e uno questo qua è da mio amico un altro bene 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 brave mole brave la banda graveltop si preparò ad affrontare la legge ma va fa un culo un solo agente uuuh senza ostacoli la banda si scatenò aiuto ti ho preso troviamo un'altra uuuh uuuh si comincia attacchiamo la mia amica recluta una rapina aveva fatto scontrare la banda graveltop con la legge è una cazzo anna Ma va a cagare Che ti ho beccato Pumpa da merda La legge stava arrivando Ma la banda Graveltop non era disposta A mollare il bottino Uno Via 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 Ah gli era la Gran atto Uuuuh All'ultimo ti ho visto vecchio Superstiti della banda La banda Graveltop Boom La partitella è incominciata Gran atto Gran atto Per quello La legge aveva un'ultima speranza Chiaro no? Chiaro Il superstiti della banda Soghignò Beh non tutte le storie Hanno un lieto fine Eeeh Che coglioni La banda Graveltop Aveva l'oro E la legge voleva riprenderselo Vaffanculo Vaffanculo Testa di cazzo Oh ma come è questa pompa da merda? La legge aveva un solo uomo La legge era stata sconfitta Che disastro La legge combatteva la banda Graveltop Proprio nella nostra città Provemo andare da qua Uno Due forze rivali si incontrarono Uno Il superstiti della banda Sione si scaldava Oh le vite dai coglioni Stavo zitto casamello Round 4 Defendi La banda Graveltop si preparò ad affrontare la legge Uno Fuori dalle palle Subito Possibilità Rimaneva un solo agente La banda Graveltop Era cibo per vermi Match point Ai supplementari La legge stava arrivando Ma la banda Graveltop era pronta a riceverla Ma vaffanculo Un'ultima possibilità Vara a te Vara a te La legge lasciò la banda a marcire sotto il sole Mi hai beccato vecchio Mi hai beccato Muloni il video finisce qui Io vi aspetto come sempre Sabato alle 13.45 MPA MPA MPA